Preparati per l'anno più altruistico e generoso della tua vita. Selfless. Sostenere è più di una parola. Geremia 33:11 dice: udranno ancora i gridi di gioia, i gridi di esultanza, la voce dello sposo e la voce della sposa, dello sposo il nostro Gesù, della sposa la Chiesa, la voce di quelle che dicono: celebrate l'Eterno degli eserciti, poiché l'Eterno è buono, poiché la sua benignità dura in perpetuo, perpetuamente. E che portano offerte di azioni di grazie nella casa dell'Eterno, poiché io farò tornare i deportati del paese e lo ristabilirò com'era. Alleluia, questa è la nostra speranza, perché questo dice la parola di Dio. Anche in questo testo ci sta raccontando la storia del popolo di Israele, ma anche questa promessa, che i deportati, noi che eravamo stranieri e adesso siamo diventati figli. Amen? Questa è la nostra promessa. Siamo diventati figli e siamo stati ristabiliti com'era. Questo già si è compiuto. Amen? Gesù ha fatto. E anche adesso vogliamo ringraziare il nostro Dio con le nostre offerte di azione di grazia, offerte per ciò che Lui è, perché Lui è buono in eterno, la sua benignità dura in perpetuo. È questo che la parola di Dio ci dice. Amen? Io adesso ti chiedo, metti la tua mente, i tuoi pensieri adesso in quello che il tuo Dio è, perché il tuo Dio è il Dio potente. Lui prende nelle sue mani tutte le cose. Lui ha una braccia forte, amen? Lui ha tutte le cose sulle sue mani, amen? Io vorrei adesso invitarti a chiudere i tuoi occhi e io voglio pregare insieme a te. Metti la tua fiducia in questa promessa, perché il tuo Dio ha ogni cosa. Lui ha ogni cosa, Lui è ricco, amen? E Lui sa tutte le sue mancanze, tutto quello che hai bisogno, amen. Tutto quello che hai bisogno. Se hai bisogno di un impiego, se hai bisogno di un cambiamento di impiego magari, se hai bisogno di qualcosa, il tuo Dio ti conosce, il tuo Dio vede dentro di te, Lui sa anche quello che tu non sai. Sì. Lui vede ogni cosa dentro di te e a Lui piace benedirti. Amen? A Lui piace benedirti. A Lui piace fare le cose buone per te. Amen? Metti il tuo cuore in questa verità. Amen. Gesù, ti ringraziamo per questo giorno, più un giorno davanti a te, più un giorno dove possiamo celebrarti, Signore, dove possiamo adorarti, dove possiamo dirti, Signore, tu sei il nostro Dio, tu sei il nostro Dio potente, e noi mettiamo la nostra fiducia in questo, Signore. Grazie, Signore, perché tu sai ogni cosa. Grazie, Signore, perché tu vedi ogni cosa. Oh Gesù, quello che non possiamo cambiare, tu puoi. E noi vogliamo adorarti, noi vogliamo ringraziarti.
Signore, per questa verità, perché, Signore, mettiamo la nostra fiducia in Te, mettiamo la nostra fiducia, Tu sei la nostra speranza, Tu sei la nostra speranza, Signore. Grazie, grazie per ogni cosa che ancora non vediamo, ma Tu le vedi, Signore. Oh, e Tu puoi fare tutto, Signore. Le cose che ancora, Signore, noi abbiamo bisogno, Tu vedi, Tu sai. E adesso, Signore, Ti ringraziamo, anche se non abbiamo, anche se non vediamo, Signore, Ti ringraziamo. Ti ringraziamo perché la nostra fiducia, Signore, è su di Te, in quello che Tu sei. Dio, Ti ringraziamo nel nome di Gesù. Amen. Ti invito a portare la tua offerta, a prendere la tua offerta. Adesso puoi fare attraverso i bonifici, un bonifico bancario, anche in Brasile tu puoi farlo. Amen. Abbiamo il nostro conto lì in Brasile, abbiamo il nostro conto qua in Italia. Le informazioni sono in evidenza nei commenti e anche nelle evidenze. Amém? Di cosa parliamo oggi? Do que nós falaremos hoje? Occhi spirituali. Olhos espirituais. La dimensione della fede. A dimensão da fé. Alleluia. Aleluia. Facciamo un applauso. Fazemos um aplauso. Anche voi. Vocês também. Aleluia. Apocalisse 3, versetto 15. Apocalipse 3, versículo 15. Leggerò. Lerei. Io conosco le tue opere. Tu non sei né freddo né fervente. Conheço suas obras. Sei que você não é frio nem quente. Versetto 17. Versículo 17. Tu dici, sono ricco, mi sono arricchito e non ho bisogno di niente. Você diz, estou rico, adquiri riquezas e não preciso de nada. Tu non sai invece che sei infelice fra tutti, miserabile, povero, cieco e nudo. Não reconhece, porém, que é miserável, digno de compaixão, pobre, cego e que está nu. Versetto 18. Versículo 18. Perciò io ti consiglio di comprare da me dell'oro purificato dal fuoco per arricchirti e delle vesti bianche per vestirti e perché non abbia la vergogna della tua nudità e del colirio per ungirti gli occhi e vedere. Dou-lhe este conselho, compre de mim ouro refinado no fogo e você se tornará rico. Compre roupas brancas e vista-se para cobrir a sua vergonhosa nudez e compre colírio para ungir os seus olhos e poder enxergar. Ragazzi, che testo. Pessoal, que texto. Questa lettera è stata indirizzata alla chiesa di Laodicea. Essa carta foi direcionada à igreja de Laodiceia. Una chiesa autosufficiente. Uma igreja autossuficiente. In una città con le stessi valori. Numa cidade com os mesmos valores. La stessa caratteristica. A mesma característica. Cosa significa autosufficienza? O que significa autossuficiência? Cosa? O quê? Cosa dirvi. Si riferisce a qualcuno capace di vivere in un modo indipendente. Se refere a alguém que é capaz de viver de forma independente. E senza dipendere dagli altri. E sem depender dos outros. I versi 17 e 18 parlano che questa chiesa aveva. Os versículos 17 e 18 falam que essa igreja tinha. Prendi nota. Anota aí. Ouro, vestes e unguento. E unção. Unguento, unção? Um óleo. Um óleo. La città di Laodicea era famosa per tre cose. A cidade de Laodiceia era famosa por três coisas. Prima,
Primeira, un importante centro economico. era um importante centro econômico. 2. Segunda, Famosa per la produzione della lana. era muito famosa pela produção de lã. 3. 3, Per produrre un unguento per gli occhi. produzia um óleo para os olhos. Naturalmente. Naturalmente, Avevano una buona condizione finanziaria. eles tinham uma ótima condição financeira. Vesti in abbondanza. Vestidos, roupas em abundância E una buona e visione. uma boa visão. Ma Dio non parlava di una dimensione naturale, Mas Deus não estava falando de uma dimensão natural. ma di una dimensione Mas spirituale. Deus falava de uma dimensão espiritual. La Chiesa aveva bisogno delle vesti di Cristo, A igreja tinha necessidade das vestes de Cristo. non delle vesti naturali che producevano e avevano in abbondanza. Não das vestes naturais que eles produziam e tinham em abundância. A Chiesa aveva bisogno che i suoi occhi fossero aperti, A igreja tinha necessidade que os seus olhos fossem abertos. aperti e guariti. Abertos e curados. Ma Dio non parlava dei suoi occhi naturali, Mas Deus não estava falando dos seus olhos naturais, la loro mas autosufficienza, falava da sua autossuficiência. la loro autosufficienza A sua autossuficiência. e di conseguenza il modo in cui vedeva la vita E, em consequência, o modo como eles viam a vida. stava influenzando la loro fede. O modo como eles viam a vida estava influenciando a sua fé. Tu non sei né freddo né fervente. Você não é frio nem quente. Credo che il modo in cui vediamo la nostra vita, O modo como nós vemos a nossa vida, il modo in cui vediamo le cose, o modo como nós vemos as coisas, determina la nostra temperatura spirituale. determina a nossa temperatura espiritual. Amen. Amém? Il modo in cui vediamo tutto, O modo que nós vemos tudo, la nostra vita, a nossa vida, il nostro scopo, o nosso objetivo, la nostra a famiglia, nossa família, il nostro o lavoro, nosso trabalho, determina la nostra temperatura spirituale. determina a nossa temperatura espiritual. Matteo 6:22, apri con me. Mateus 6, 22, abre comigo. 22 e 23. 22, 23. Mi piace tanto questo testo. Un attimino per aprirlo. Um natimino, um pouquinho, um átimo. Um attimino. Um pouquinho de tempo, rapidinho para você abrir, um minutinho para você abrir. La lampada del corpo è l'occhio. A lâmpada do corpo são os olhos, é o olho. Ragazzi. Uau! La lampada del corpo è l'occhio. Se dunque l'occhio tuo è puro, tutto il tuo corpo sarà illuminato. Se o seu olho é puro, todo o seu corpo será iluminado. Ma se l'occhio tuo è malvagio, Se o seu olho é mau, un'altra versione dice viziato, se é um olhar viciado, tutto il tuo corpo sarà tenebroso. todo o seu corpo estará em trevas. Ebrei 11 Hebreus 11 dice: diz: la fede è la dimostrazione di realtà che non si vedono. a fé é a demonstração da realidade que não se vê. Versetto 3. Versículo 3. Così le cose che si vedono non sono state tratte da cose apparenti. Assim, as coisas que se veem não são feitas daquelas que são aparentes. Questa dichiarazione rivela che la fede ha una propria visione. Essa revelação nos diz que a fé tem a sua própria visão. Questa dichiarazione. Essa declaração. La fede ha i suoi occhi spirituali. A fé tem os seus olhos espirituais. Amém? Amém.
Le cose naturali si vedono con gli occhi naturali, As coisas naturais a gente vê com os olhos naturais. però le cose spirituali Mas as coisas espirituais si vedono con gli occhi della se fede. veem com os olhos da fé. Occhi spirituali. Olhos espirituais. Domanda! Pergunta! La domanda è A arrivata. pergunta chegou. Come posso credere in una dimensione spirituale? Como que eu posso crer numa dimensão espiritual? Come posso vivere in una dimensione spirituale? Como eu posso viver numa dimensão espiritual Se non riesco a vedere con gli occhi se eu spirituali. não consigo ver com os olhos espirituais? Come, ragazzi? Como, pessoal? Cosa facciamo? O que nós fazemos? Cosa facciamo con i nostri occhi naturali, O que nós ragazzi? fazemos com os nossos olhos naturais, Cosa pessoal? facciamo, ragazzi? O que nós fazemos, pessoal? Perché questi occhi sono veloci. Porque esses olhos são muito rápidos. Secondo Corinzi 4, 16, 18. 2 Coríntios 4, 16, 18. Perciò noi non ci perdiamo d'animo, Por isso nós não desanimamos. ma anche se il nostro uomo esteriore va in rovina, Embora exteriormente estejamos arruinados, pure quello interiore si rinnova di giorno in giorno. interiormente estamos sendo renovados dia após dia. Come? Como? Prendi nota. Anota! Fare attenzione. Presta atenção! Mentre abbiamo lo sguardo fisso non alle cose che si vedono, Assim fixamos os olhos não naquilo que se vê, ma a quelle che non si vedono. mas no que não se vê. Poiché le cose che si vedono só per un tempo, Pois o que se vê é apenas transitório. ma quello che non si vedono sono eterne. Mas aquilo que nós não vemos é eterno. Amen. Amém. Cosa significa ma quello che non si vedono sono eterne? O que significa aquilo que nós não vemos é eterno. Le cose che non si vedono appartengono a un'altra dimensione. As coisas que não se veem pertencem a uma outra dimensão. Amen. Amém. Paolo insegna il suo segreto per non perdersi d'animo, Paulo ensina o seu segredo para não desanimar. anche nei momenti difficili, Também nos momentos difíceis. anche in prigione, Mesmo em prisão. anche di fronte a situazioni naturalmente impossibili. Mesmo diante de situações naturalmente Il impossíveis. suo segreto era: O seu segredo era: lui ha spento i suoi occhi naturali ele tirou totalmente os seus olhos naturais. e ha aperto i suoi occhi E spirituali, ele abriu os seus olhos espirituais. gli occhi della fede Os olhos da fé per tutto. para tudo. Lui aveva gli occhi della fede aperti. Ele tinha os seus olhos de fé abertos. Quando Paolo si converte, quando lui vede a Gesù, Quando ele se converte, quando ele vê Jesus, la sua visione naturale è spenta, a sua visão natural foi tirada, è chiusa. foi fechada. Atti 9:9 Atos 9:9 racconta che lui è stato cieco per 3 giorni. nos conta que ele ficou cego por 3 dias. La sua visione naturale è chiusa. A sua visão natural é fechada, Amém. é tirada. E questo accade quando noi ci avviciniamo a Gesù. E isso acontece com a gente quando nós nos aproximamos de Jesus. In questo processo Nesse processo, i nostri occhi naturali devono essere chiusi. os nossos olhos naturais devem ser fechados. Nei versetti 17 e 18 la Bibbia dice che lui vede di nuovo Nos versículos 16 e 17, a palavra de Deus nos diz que ele vê novamente quando lui è battezzato nello Spirito quando Santo. ele é batizado no Espírito Santo. Ragazzi, Pessoal, il testo dice che le scame cadono dai suoi occhi o texto nos diz que as escamas caem dos seus olhos. e lui vede di nuovo. E ele vê de novo. Però Mas vede tutto con altri occhi. vê tudo com outros olhos. Da questo momento Paolo vede
tutto da altri occhi. A partir desse momento, Paulo vê tudo com outros olhos. Ora vede tutto con altri occhi. Agora ele vê tudo com outros Quindi olhos. guardiamo non a quello che vediamo, Então, olhamos não aquilo que vemos, ma a quello che non vediamo, mas aquilo que não vemos. ma che è molto reale. Mas é muito real. Paolo parla di questo Paulo fala disso. un po' avanti. Um pouquinho à frente. Secondo Corinzi 5 e 7. Segundo Coríntios 5, Camminiamo infatti per fede 7. Caminhamos realmente por fé. e non per visione naturale. Não por vista natural. Non per visione naturale. Não por vista natural. Facciamo un applauso, ragazzi. Dio mio! Deus meu! Nella Que galleria della Na galeria fede da fé. del libro degli Atti degli Ebrei. Da galera, bom. Na tutti, galeria da fé do livro de Hebreus. tutti Sarebbe eroi. no secondo. Sì, tutti eroi. Todos heróis. Si dice che Mosè rimase fermo, Se diz que Moisés permaneceu firme, come colui che vedeva l'invisibile, como aquele que via o invisível. come quelli che vedono ciò che gli occhi naturali non riescono a vedere. Como aqueles que veem aquilo que os olhos naturais não conseguem ver. Ebrei 11, 27. Hebreus 11, 27. Perché rimase fermo, come se vedesse colui che è invisibile agli occhi naturali. Porque permanece firme como aquele que vê aquilo que é invisível com olhos naturais. Cioè, per fede, Isso é, por fé, è possibile vedere ciò che gli altri non vedono. é possível ver aquilo que os outros não veem. Quindi la fede non è un passo nel buio. Então, a fé não é um passo no escuro. La fede sa esattamente dove mettere i suoi piedi. A fé sabe exatamente onde colocar os seus pés. Amen. Amém. La fede ci porta a vedere la realtà delle cose A spirituali. fé nos leva a ver a realidade das coisas espirituais. Dalle promesse della parola di Dio. Pelas promessas da palavra de Deus. Che le sue promesse sono sì ed amen. Que as suas promessas são sim e amém. Che le sue promesse sono per noi che siamo i suoi figli. Porque as suas promessas são para nós que somos os seus filhos. Allora, Então, è vero anche il contrario. também é verdade o contrário. È una verità che possiamo scoraggiarsi se guardiamo alle circostanze com gli occhi naturali. É uma verdade que nós possamos ficar desencorajados se nós vemos as circunstâncias com olhos naturais. Chi qui ha guardato il problema con gli occhi naturali è scoraggiato. Quem que olhou os problemas com olhos naturais e ficou desencorajado? Chi qui? Quem aqui? Tutti noi ragazzi. Todos nós, Uma pessoal. vergonha. Uma vergonha. Siamo umani. Somos humanos. Quando Paolo dice, Quando Paulo diz, quindi non scoraggiatevi. então não se desencorajem. Lui insegna che le cose da un punto di vista naturale possono peggiorare, Ele nos ensina que as coisas sobre os olhos naturais podem ainda piorar. ma da un punto di vista spirituale Mas do ponto de vista espiritual, il gioco non è ancora o finito. jogo ainda não acabou. E l'ultima parola è sempre da Dio. E a última palavra é sempre de Deus. E per fede, E por fé, la potenza di Dio crea cose nuove. o poder de Deus cria coisas novas. Crea, ragazzi. Cria. Prendi nota di questa parolina. Anota essa palavrinha do Crea cose nuove. Cria coisas novas. Amen. Amém. Ma per questo dobbiamo vedere con gli occhi spirituali. Mas para isso nós devemos olhar com os olhos naturais. Amen. Amém. Dobbiamo. Devemos, precisamos. E non vedere nient'altro con occhi naturali. E não ver nada com olhos naturais.
Gesù dice: Jesus disse: Beati quelli che non hanno visto. benditos aqueles que não viram, Tra parentesi, con gli occhi naturali. com olhos naturais, E hanno creduto. e creram. La fede. A fé, L'occhio della fede. o olho da fé, L'occhio spirituale aperto. o olho espiritual aberto. Vediamo questo anche quando Mose mandò le 12 spie a vedere la terra di Canaã. Vejamos isso quando Moisés enviou os 12 espias para ver a terra de La Canaã. parola di Dio a loro era diretta. A palavra de Deus para eles foi direta. Dovevano vedere la terra Eles deviam olhar a terra e poi dire alla gente quello che hanno e visto. depois contar às pessoas aquilo que eles viram. Ma avrebbero bisogno di vedere con gli occhi Mas spirituali. eles precisariam ver com olhos espirituais. Sono tornati Eles voltaram e hanno detto: e disseram: Infatti, come ha detto Dio, la terra è buona. realmente, como Deus falou, a terra é boa. Hanno portato il frutto gigante di quella terra. Pegaram grandes frutos daquela terra. Hanno mostrato il frutto gigante al popolo. Mostraram o grande fruto ao povo. Però Mas gli occhi spirituali era sul frutto gigante os olhos espirituais estavam sobre o gigante. e gli occhi naturali frutto gigante. Fruto gigante. Ok, non ho Frutto sentito. grande. Sì. ma gli occhi naturali era sul nemico Ok. gigante. Os olhos espirituais estavam sobre o fruto, o grande fruto, mas os olhos naturais estavam sobre o inimigo gigante. Brava. Gli occhi della fede non ignorano il naturale, Os olhos da fé não ignoram o natural, ma riescono a vedere oltre la barriera gigante naturale. mas eles conseguem ver além da barreira dos gigantes naturais. Dobbiamo decidere a quale visione credere. Nós devemos decidir em qual visão nós cremos. Invece di vedere la materializzazione della promessa, Ao invés de nós vermos a materialização da promessa, invece di vederli godendo di quella terra, ao invés de vê-los gozando daquela terra, hanno scelto di vedere da un punto di vista naturale eles escolheram ver sobre um ponto de vista e natural presentarono i fatti naturali. e apresentaram os fatos naturais. Dissero: la terra è buona, ma ci sono giganti. Eles disseram: a terra é boa, mas existem gigantes. Non solo ci sono giganti, ma vivono in città fortificate. Eles não só têm gigantes, mas eles vivem em fortalezas. E come questo ha il potere di influenzare prima le nostre orecchie Mas como isso tem o poder de influenciar primeiro os nossos ouvidos e dopo di quello che ci sta intorno. e depois aquilo que está ao nosso redor. Sono tornati dicendo: Eles voltaram dizendo: sembravano cavalletti. pareciam cavalos. No, Cavalete? cavalletti è gafanhoto. Ah, ok. Cavalete pra mim é outra coisa. Sembravano cavalletti. Pareciam gafanhotos. Davanti ai nostri occhi e agli occhi del nostro nemico. Diante dos nossos olhos e aos olhos dos nossos inimigos. Questo testo è Numeri 13:33. Esse texto é Números 13:33. Tutto c'entra con i nostri occhi. Tudo tem a ver com os nossos olhos. Il problema era nei loro occhi. O problema estava nos olhos deles. Prima, Primeiro, si sono visti nel modo sbagliato. eles se viram de modo errado. Secondo, Segundo, hanno guardato la promessa di Dio con gli occhi naturali. olharam as promessas de Deus só numa perspectiva dos olhos E le naturais. promesse di Dio possono essere viste solo con gli occhi della fede, E as promessas de Deus, elas só podem ser vistas com os olhos da fé. da una prospettiva De spirituale. uma perspectiva espiritual.
Amen. Amém. Ripeti questo. Repete isso. Ripeti dopo di me. Repete depois de mim. Le promesse di Dio. As prom... Ripeti in italiano. Ok. Le promesse di Le Dio promesse di Dio per la mia vita, per la mia vita, per la mia per casa, la mia casa, devono essere visti devono essere viste con gli occhi della fede. com gli occhi della fede. Amém. Amém. Adesso As promessas pode de Deus para minha vida, para minha casa, devem ser vistas com os olhos de fé. Amen. Amém. Tutti questi uomini, Todos esses homens, non solo i 12, ma tutta la nazione, não só os 12, mas toda a nação, avevano la stessa promessa. tinham a mesma promessa. Di fronte a loro c'era la stessa sfida. Diante deles havia o mesmo desafio, Chi può solo guardare in modo naturale, que nós podemos ver somente com olhos naturais. vedere solo le Podemos circostanze. ver só as circunstâncias. Sarà sempre scoraggiato e superato da loro. Será sempre desencorajado. Quello che fa così. Ver as coisas numa perspectiva de modo natural vai sempre desencorajar e superar toda a e vencê-los. Giusto? Amen. É così? Ma chi ha occhi di fede Mas quem tem olhos de fé è colui che si trova in una posizione che va ben oltre l'ottimista. é aquela que se encontra numa posição que vai muito além de otimista. Può vedere la materializzazione della promessa di Dio. Eles podem ver a materialização da promessa de Deus. La fede può vedere e afferrare Uau! A fé pode ver e agarrar la realtà della parola di Dio. a realidade da palavra de E Deus. qui arriviamo in un punto decisivo E aqui nós chegamos num ponto decisivo del nostro cammino con Dio, no nosso caminho com Deus, dove c'è una grande rivelazione. onde existe uma grande revelação. Ci relazioniamo con due mondi diversi. Nós nos relacionamos com dois mundos diferentes. Ebrei 11:3 dice: Hebreus 11:3 Per diz: fede non sappiamo che i mondi pela fé nós sabemos que os mundos furono formati dalla parola di Dio, foram formados pela palavra de Deus. sì che da cose non visibili Sim, das coisas não visíveis ha preso origine quello che si vede. originou aquilo que se vê. La parola tradotta per il mondo, i mondi, A palavra traduzida para o mundo ou os mundos. qui non è il cosmo Aqui não é o cosmo, che parla dell'universo, que fala do universo, ma aionos. mas aionos. La parola è aionos, A palavra é aionos, che parla di dimensioni. que fala de dimensão. Ci relazioniamo con due mondi diversi Nós nos relacionamos com dois mundos diversos. per capire meglio. Para entender melhor. Ci relazioniamo con due dimensioni diverse, Nós nos relacionamos com duas dimensões diversas. naturale e spirituale. Natural e espiritual. Amen. È Amém. per questo che dobbiamo avere gli occhi spirituali E é por isso que nós temos que ter os olhos per espirituais. vedere le cose spirituali Para ver as coisas che espirituais. sono invisibili agli occhi naturali, Que são invisíveis aos olhos ma naturais. sono visibili agli occhi spirituali Mas são visíveis aos olhos e espirituais. sono E reali. são reais. E questo testo dice che sono più potenti E esse texto fala que são mais poderosas. perché per questi cose Mas porque para essas coisas spirituali espirituais, tutti gli altri è stato fatto. todas as outras foram feitas. Per finire, Para terminar, secondo Re capitolo 2 segundo Reis, capítulo 2. racconta la storia di Eliseo. Conta a história de Eliseu. Eliseo si trova di fronte a una situazione difficile. Eliseu se encontra diante de uma situação difícil. L'esercito nemico ha circondato la città per arrestarlo.
O exército inimigo cercou a cidade para vencê-lo. Il suo servo viene disperato e dice: O seu servo vem desesperado e diz: cosa dobbiamo fare? o que nós devemos fazer? Perché quando guardiamo con occhi naturali, Porque quando nós olhamos com olhos naturais, ci poniamo sempre la stessa domanda: nos colocamos sempre a mesma pergunta. cosa farò adesso? O que eu faço agora? Ah, ragazzi, Ô, pessoal. cosa farò adesso? Cosa farò adesso? Ma, O que eu faço agora? ma Eliseo gli disse: Mas Eliseu falou: calma. calma. E Dio parla con te la stessa parola E oggi. Deus fala com você a mesma palavra hoje. Calma. Calma. Il numero di coloro che sono con noi O número daqueles que estão conosco è più grande di quelli che sono contro di noi. é maior do que aqueles que são contra nós. Allora, Então, la realtà che gli occhi naturali potevano vedere era la seguente. a realidade que os olhos naturais podiam ver é a seguinte: Non c'era nessuno con loro. não tinha ninguém com eles. Non c'era nessuno con loro. Não tinha ninguém com Gli eles. occhi naturali erano Os olhos naturais erano persi. estavam perdidos. Non c'era nessuno con loro. Não tinha ninguém com eles. Gli occhi naturali non possono vedere le cose spirituali. Os olhos naturais não podem ver as coisas espirituais. Os olhos naturais não podem ver as coisas espirituais. Domanda, Pergunta! l'ultima. Última! Come può Eliseo vedere che c'era un esercito Tito. invisibile? Che cosa? Exército. Exército em português. Parliamo un'altra volta. Come può Eliseo vedere che c'era un esercito nemico? Invisível. Invisibile. Como pode Eliseu ver que tinha um exército invisível? Quando disse questo, Quando ele disse isso, non era qualcosa di visibile al suo servo. não era algo que estava visível ao seu servo. Era una visione dagli occhi spirituali. Era uma visão dos olhos espirituais. Era una pelos visione olhos dagli espirituais. occhi della fede. Era uma visão pelos olhos da fé. I ragazzi, Eliseo fa una preghiera. E Eliseu faz uma oração. Questa sarà la nostra preghiera oggi. E essa vai ser a nossa oração hoje. Secondo Re, capítulo 6, versetto 17. Segundo Reis, capítulo 6, versículo 17. Questa preghiera è per te, Essa oração é para você, ma per noi anche. também para nós. Per te qua in Italia, Para você aqui na per Itália, te in Brasile. para você no Brasil. Signore, ti prego, Senhor, eu te peço, apri gli occhi, nos abre os olhos, perché veda il Signore. para que eu veja o Senhor. E il Signore apre gli occhi del servo, E o Senhor abre os olhos do servo, che vide a un tratto il monte pieno di cavalli e di carri di fuoco intorno a Eliseo. que vê de repente um monte cheio de cavalos e de carros de fogo ao redor de Eliseu. Signore, apri gli occhi perché veda. Senhor, abra os olhos para que eles vejam. Signore, questa è la nostra preghiera oggi. Senhor, essa é a nossa oração hoje. Questo è il nostro bisogno, Signore. Essa é a nossa necessidade. Gli occhi spirituali di quell'uomo sono stati aperti. Os olhos espirituais daquele homem foram abertos. E quell'uomo vede che intorno a loro E aquele homem vê que em torno a eles c'era un grande esercito di angeli. tinha um grande exército de anjos. E vede la realtà spirituale. E vê a realidade espiritual. Amen. Amém. Amém. Viviamo in due mondi diversi. Nós vivemos em dois mundos diferentes. Il mondo naturale, O mundo natural,
e il mondo spirituale. e o mundo espiritual. Amen. Amém. La fede ci permette di lasciare il mondo naturale A fé nos permite deixar o mundo natural e di accedere al mondo e spirituale, de entrar no mundo espiritual, dove sono presenti le realtà della parola di Dio, onde existe a realidade da palavra de Deus, che non sono circostanze terrene, que não são as circunstâncias terrenas, ma devono essere viste, mas devem ser vistas, raggiunte e portate nel mondo naturale. alcançadas e trazidas ao mundo natural. Amen. Amém. Perché possono influenzare il mondo Para naturale. que possam influenciar o mundo Il natural. tuo mondo naturale deve essere influenziato dal mondo O spirituale. teu mundo natural deve ser influenciado pelo mundo natural. Influenziato dai tuoi occhi spirituali. Influenciado pelos teus olhos espirituais. Dio vuole aprire la nostra visione spirituale. Deus quer abrir a nossa visão espiritual. Lui vuole darti occhi della fede. Ele quer te dar olhos de fé. Di fede. De fé. Così non puoi più vedere la tua vita. Você não pode mais ver a sua vida, olhar a sua I vida, tuoi problemi da uno sguardo naturale. os teus problemas sobre um olhar natural. Dio ci chiama a vedere con gli occhi della fede. Deus te chama a olhar com os olhos da fé. Amen. Amém. Amém. C'è un unguento dal cielo oggi. Tem um unguento que veio do céu hoje para você. Ricorda di quella chiesa di Laodicea? Lembra daquela igreja de Laodiceia? Loro avevano un unguento proprio. Eles tinham um óleo próprio. Loro avevano una provvigione della loro mani. Eles tinham uma provisão da sua mão. Ma il Signore dice: Mas o Senhor diz: c'è un unguento mio, tem um óleo meu, c'è un unguento del cielo tem um óleo do céu. e questo unguento è per noi oggi, E esse óleo é para nós hoje. disponibile per noi, Disponível para nós. un unguento santo Um óleo santo che fa con che i nostri occhi que spirituali faz com que os nossos olhos espirituais siano guariti, sejam curados. Amém. per come ha fatto con Paolo, Como fez com Paulo, come questo unguento ha fatto con Giosuè, como esse óleo fez com Josué, con Caleb com Caleb ed Eliseo. e Eliseu. Signori, apri la nostra visione Senhor, abre a nossa visão, come il Signore ha fatto con questi uomini. como o Senhor fez com estes homens. Questa è la nostra preghiera oggi, Essa é a Signore. nossa oração hoje, Senhor. Amen. Amém. Alleluia. Aleluia. C'è un unguento. Existe um óleo. Chiesa, c'è un unguento. Igreja, tem um óleo hoje. Chiudi i tuoi occhi, Fecha os teus olhos. perché questo unguento caderà del cielo. Porque esse óleo vai cair do céu. Nel nome di Gesù. No nome de Jesus. Ora. Agora. Questo unguento sarà su di noi ora, Esse óleo vai ser sobre nós agora. perché ci sono occhi spirituali Porque existem olhos che espirituais saranno aperti ora, que serão abertos agora. che saranno guariti ora. Que serão curados agora. Amen. Chiudi i tuoi occhi. Fecha os teus olhos. Signore, ti preghiamo per questo. Senhor, te pedimos por isso. Signore, questa è la nostra preghiera di oggi, Signore. Essa é a nossa oração de hoje. Apri i nostri occhi, Abre os nossos i olhos. nostri occhi spirituali. Os nossos olhos Ti espirituais. chiediamo che possiamo vedere le cose con questi occhi. Te pedimos para ver as coisas com esses olhos. Aiutaci. Nos ajuda. Però i nostri occhi naturali, Mas também os nossos olhos naturais. sappiamo che questo è un compito nostro, Sabemos que esse é um dever nosso. di chiuderli, De di fechá-los. chiuderli. De fechá-los.
È Aleluia. questo che facciamo ora. É o que nós fazemos agora. Chiudiamo i nostri occhi naturali, Fechamos os nossos olhos naturais. perché i tuoi occhi spirituali siano aperti su di noi. Para que os teus olhos espirituais sejam abertos sobre nós. Signore, ti preghiamo. Senhor, te pedimos. Apri i nostri occhi spirituali. Abre os nossos olhos Ti espirituais. chiediamo questo nel nome di Te Gesù. pedimos isso no nome de Jesus. Penso che tu puoi pregare un po' su di questo. Eu acho que você pode orar um pouquinho sobre isso. Fa una preghiera personale. Faz adesso. uma oração pessoal Fa la tua agora. preghiera in questo momento. Faz a tua oração nesse momento. Fa questa orazione, ora questa preghiera. Signore, apri i miei occhi, Signore. Faz essa oração, Senhor, abre os meus olhos. Fa a tua preghiera. Faz a tua oração. Oh, Oh,